Eccoci, lunedì 3 aprile, siamo qua a parlare delle bellezze del weekend calcistico o delle scorie per chi è chiaramente rimasto scornato e ha perso, qualcuno che è impelagato nella lotta alla retrocessione o quella bellissima lotta che è a ridosso della squadra che ieri comunque ha perso, che è ovviamente in testa alla classifica, ha perso contro il Milan per 4-0 veramente in casa, ma in realtà ha praticamente vinto lo scudetto. Dietro si è formata una bagarre dove è rientrata anche ovviamente nell'ultimo periodo anche l'Atalanta, quindi staremo a vedere. Tra un po' ricominciamo le partite della Champions e delle varie coppe in cui sono impelagate in senso positivo ben 6 squadre, e questo è un dato molto importante da rimarcare perché parlano sempre male del calcio italiano, e quest'anno, visto che è il momento giusto, parliamo bene del calcio italiano. Dall'altra parte abbiamo domani la prima semifinale di Coppa Italia tra la Juventus e l'Inter, e dopodomani quella tra la Cremonese e la Fiorentina. Andiamo un attimo a vedere la nostra collaborazione con Silver Music Radio. Qua abbiamo un po' di foto perché forse non avete capito, ma abbiamo un personaggio che a livello di immagine ne ha da vendere. Eccolo qua, abbiamo quindi silvermusicradio.it, eccolo qua, quindi la radio nostra in collaborazione, e i nostri social che sono sempre gli stessi, ovviamente con le dirette su Facebook, YouTube, Twitch e Instagram, ovviamente per ciò che riguarda tutta la programmazione social. D'altra parte abbiamo il nostro angolo di beneficenza, passano le settimane, io rileggo sempre questo cartello, ma è molto importante: conosci Frederick, per la ricerca e la cura della tassia di Frederick, www.peremma.it, unisciti alla campagna ogni giorno per Emma. Va bene, insomma, bando alle ciance. Qua abbiamo un fotografo freelance, figlio di un grande fotografo, ma lui è un grande fotografo, e quindi non mi resta altro che portare alla ribalta Alessandro Ravessani. Ciao Alessandro. Ciao Fulvio, ciao a tutti. Eccoci, grande fotografo, non solo per l'attività che svolgi ovviamente, ed è un'attività da un certo punto di vista in qualche modo contaminata, perché ormai tutti sono diventati fotografi con lo smartphone, eccetera eccetera, ma la tecnica che ci sta dietro con le varie macchine che sono state acquistate, lì c'è una bellissima Rolleiflex che era di tuo papà, perché tutto parte ovviamente, e andiamo allora a questo punto qua, visto che mi hai fornito le immagini, parte da quest'uomo, eccolo qua. Eccolo qua, quindi parte come attività. Quando è che lui ha iniziato, Marco Ravessani, quindi tuo papà? Ha iniziato giovanissimo, mio padre aveva già la passione per la fotografia perché mio nonno aveva una tipo litografia, quindi lui si occupava della parte fotografica. Poi ha fatto il militare nel Genio Civile 2 anni a Genova, dove era il fotografo di battaglione. Finito quello, lui la sua indole era quella di continuare a fare il fotografo. È arrivato all'ANSA, dove ha lavorato per circa 10 anni, ma il suo sogno era quello di seguire l'Inter, l'FC Internazionale. L'amicizia con Mazzola è stata la scintilla che ha fatto sì che poi lui diventasse il fotografo dell'Inter nell'anno 67 all'incirca, fino al 95-96. Beh, 18 anni, quindi insomma l'amicizia con Mazzola in qualche modo si vede anche in questa foto, lo vediamo, quindi abbiamo qua Sandrino Mazzola Questo sono io. con un bambino e un Rolleiflex lì a fianco, quindi insomma tutto suo papà, ecco, da questo punto di vista. Avevo 5 anni ad Appiano Gentile. Ecco, quindi vabbè, insomma, bellissima come immagine. Grazie appunto anche per avermi dato queste foto. Lo rivediamo anche qui. Qua il ragazzo sta crescendo, ovviamente non è più quel bambino vicino al baffo. Primo fotografo ad avere l'obiettivo firmato dai giocatori dell'Inter. Vedi che ci sono le firme sul paraluce. Che meraviglia, insomma, ovviamente, quindi seguivate, eravate al fianco di questa squadra di calcio che è l'Inter, quindi domenica dopo domenica, e vabbè, poi dopo andiamo avanti, quindi i tiri, poi di tutto e di più. Io per stare con mio padre dovevo stare con lui, era sempre con la squadra.
Era sempre con la squadra, ovviamente, perché sei un fotografo ufficiale, ovviamente dell'Inter, quindi devi seguire tutta una vita. E infatti molte volte, perché noi siamo vicini, ci frequentiamo almeno a livello di social, e io vedo che posti tantissime foto. Sono molto curioso, alcune foto sono bellissime perché ritraggono dei momenti, non so, un giocatore che pulisce l'acqua con l'acqua della canna la propria macchina, oppure non so, un momento di precampionato, ovviamente con giocatori che dopo magari sono passati, per esempio ho visto una foto con Cerilli, quindi giocatori che praticamente sono passati, magari hanno fatto 1 o 2 stagioni, però comunque in ogni caso hanno fatto un po' la storia dell'Inter, e quindi proprio andarli a prendere in questi momenti, più di quelli più importanti, a Facchetti, Mazzola, Boninsegna, è bello anche andare a vedere, sfrucugliare nei momenti che ovviamente solo un fotografo, chiaramente, che è accreditato, può entrare in quelle Il lato situazioni. umano del campione, Il lato, i poi c'è il lato momenti umano di vita. di quei momenti lì, esatto. Tra parentesi, mi ricordo che Cerilli, quando lo intervistai, disse la prima volta che andai appunto a San Pellegrino, mi vennero incontro Mazzola, Boninsegna, Facchetti, io tremai, perché ovviamente quelli erano anche dei giocatori di grande, no, importanza per la nazionale, Certo, con campioni. meriti, quindi erano dei veri campioni, e quindi questa cosa, vederli così da vicino, quindi tutto questo discorso di emozione per uno che tifa una squadra di calcio, vedere le immagini è molto importante. Quindi è molto importante l'archivio Ravezzani da questo punto di vista, perché è una testimonianza storica che possiamo dire in qualche modo di 30 anni, giusto? Circa? Sì, anche di più. Anche di più. Non si ferma, dopo andremo a vedere delle foto, stiamo facendo un ragionamento in realtà sul ruolo del fotografo, della fotografia sportiva, non si ferma ovviamente all'Inter, ma si allarga ovviamente anche alle altre squadre e agli altri eventi, Certo. quindi hai seguito anche il Milan, soprattutto quello di Van Basten, quello del Milan degli anni 90. Certo, è stato un bellissimo periodo, perché quel Milan lì era un Milan stellare, Sì, con Sacchi, con Capelli in panchina, la squadra giocava dopo. a memoria. Comunque è stato veramente un bellissimo periodo che per me da interista, comunque parlo fotograficamente, era bello, era proprio bello, perché il fotografo quando va in campo e va a fotografare i giocatori, quello che ha davanti è il soggetto, quindi in quel momento la fede calcistica va via. Chiaro, in un derby uno magari è più contento se vince la propria squadra. Diciamo che sono un interista atipico. Beh, credo che a quel punto lì prima viene la professione, quindi dover immortalare nel modo giusto le foto, credo che a questo punto qua non te lo godi un derby, perché devi andare a fotografare la situazione e capirla in quel momento lì, insomma, quindi No, poi all'epoca con la sì, Gazzetta che ti mandava con il servizio ordinato, dovevi avere 5.000 occhi. Difatti mio padre spesso per le partite importanti mandava più di un fotografo in campo, eravamo magari in 2 o in 3 accreditati, uno certo. in tribuna, magari proprio per non perdere nessuna fase della partita, perché c'era l'ingresso in campo, i personaggi in tribuna, l'azione, il gol, l'esultanza, il personaggio strano. E da quel lato lì la Gazzetta era molto esigente, quindi quando avevi il servizio ordinato, diciamo che non facevi il fotografo, facevi il cecchino, dovevi avere tutto di tutto di tutti. Era Beh, una in cosa realtà poi la fotografia in quel stressante. modo, la fotografia in quel modo lì segnava in qualche modo anche la stesura dell'articolo, perché se c'era un personaggio in tribuna e cominciava a esserci il personaggio in tribuna, vabbè che con la televisione si è raggiunto ovviamente anche il dettaglio, non so, mi vengono in mente del Galliani che esulta da pazzo, o Moratti che fa il gesto dell'ombrello, oppure quel calciatore che viene preso, magari il commissario tecnico. Ecco, però all'epoca, magari avendo meno televisione, era importante corredare il servizio con questo, con l'immagine. Sì, perché paradossalmente il servizio che poi veniva pubblicato sulla Gazzetta andava magari a tralasciare quella che era la bella azione o il gol o l'esultanza, ma il personaggio in tribuna veniva messo Esatto. in pagina. Poi il lunedì si tornava con la seconda tornata di immagini, quindi il giocatore bello in azione, la posa plastica e tutto il resto, e allora poi veniva fatta la ribattuta il lunedì e il martedì
con le foto della partita, ma i personaggi e i momenti salienti di avvenimenti particolari, quelli erano quelli che venivano più richiesti. È diciamo La cronaca. Tra lo scoop alla cronaca e l'accadimento ovviamente degli episodi più salienti, che non sono solo quelli del campo. Senti, andiamo un attimo a salutare velocissimamente degli amici. Abbiamo Flavio Ciasca, Alessandro Ravessani, grande Flavio, memoria, immenso fotografo. Giovedì sono con lui a Coverciano. Ok, il fotografo lui e suo padre Marco. Poi abbiamo un altro amico che è Franco Bocchicchio, e vabbè, Franco l'abbiamo anche intervistato qui a Che Calcio Che Fa, grande Franco, la sua grande bellezza e grande capacità artistica, no? Il che poeta della matita, lo chiamo io, perché lui, quello che fa lui è non so, mi sembra che stia, cioè uno dice vabbè, mi ha raccontato un po' tutta la storia, ovviamente lui lavora, fa dell'altro, però io lo vedo sempre disegnare, non so, vedo che sta facendo. Le sue moviole sono storiche, pazzesco. Tentano di copiarle malamente, ma proprio spudoratamente, proprio di questi giorni. Mi hai detto qualcosa in un modo un po' sibillino e mi dispiace un attimo anche di questa cosa. Vabbè. Maurizio Quando non Ceccarelli... sei capace di fare le cose, copi quelle degli altri, che copia anche male. Vabbè. Ok, Maurizio Ceccarelli da Livorno. Ciao Fulvio, ciao grande Ale, un abbraccione, saluto. E poi abbiamo anche dei Toscanacci. Abbiamo qua altri amici, Fabio Arturo Vellutini, ciao Fulvio, sempre Forza Inter. Va bene, ok, abbiamo fatto questo giro di amici. Allora, prima parlavo ovviamente di quello che è cambiato, di ciò che è cambiato a livello proprio tecnico, no? Infatti non è un caso che tu mi abbia anche dato queste immagini, no? Che mi hanno un po' in qualche modo bloccato, no? Perché qua abbiamo queste pellicole Fujicolor, mamma mia, oppure anche quello è il vegetale, sì. Adesso siamo digitali. Quello è il vegetale, e quindi era l'analogico, e quindi abbiamo la Ilford che era anche con le sue carte di stampa, no? E c'erano all'epoca, quindi la camera oscura, insomma. Ci voleva anche un passaggio ovviamente a una situazione un po' più agile, quindi il digitale è servito, no? Perché altrimenti io mi ricordo quando si faceva anche amatorialmente, eccole lì, mi fanno venire, no, non posso vedere quelle foto lì, non posso. Suarez e Mazzola giovanissimi, tra l'altro Mazzola senza baffi, copia cartacea originale dell'epoca. Mamma mia, i baffi ce li aveva. Il grande baffo, no? Ovviamente. Vabbè, questo per dire che praticamente il passaggio e anche l'evoluzione della tecnica ci voleva, perché quando si è passati al digitale c'era anche più possibilità anche di andare a fare più foto senza spendere un capitale, no? Perché le pellicole avevano ovviamente un costo, specie poi quelle grandi, magari per... Adesso non spendi più un capitale in pellicole, ma lo spendi in occhiali, perché stai più ore davanti al computer per sistemare tutti i file che generi. Esatto, e non so neanche se questa è una situazione poi così positiva, perché è un po' il discorso dell'informatizzazione in senso generale. Allora lo vediamo per esempio anche nell'amministrazione pubblica, quando dicono beh, è stato informatizzato tutto, poi quando devi andare a fare esperienza recentissima, un documento, un certificato di famiglia semplicissimo, devi prenotarti online con lo SPID, entrare, perdi 3/4 d'ora tra una cosa e l'altra, e il giorno dopo quando vai perdi un'ora in loco, quando magari prima in 20 minuti te la cavavi. Stessa cosa anche a livello grafico, quando una volta c'era la grafica, c'erano i visualizer con i vari marker, facevano le bozze in un attimo, bravissimi. Poi dopo si è passato al digitale, componendo le immagini quasi in una forma definitiva, quindi bozze lunghissime, e quindi alla fine veramente il lavoro digitale è più veritiero, ma in realtà è anche più faticoso, quindi non è che sia migliorato tutto. Credo che sia questo anche un po' in qualche modo da rimarcare. Beh, come tutte le cose, la modernizzazione ha dato una mano. Nel caso della fotografia, io ti ho fatto vedere queste foto, quindi io quando andavo alla partita, poi andavo fisicamente con la mia mazzetta di immagini dai vari capi redattori, dai vari giornalisti, che in base al pezzo, in base alla partita, sceglievano le foto, proprio banalmente il verticale e l'orizzontale, il gol di Mazzola, la bella foto del baffo in azione piuttosto che un altro giocatore,
Adesso è tutto più facile. Prima si correva dallo stadio, si correva in ufficio. Alla fine del primo Certo, tempo c'era una persona che correva coi rullini. Si sviluppava, si stampava, si andava a fare la prima tornata. Poi c'era la notte all'epoca, che certo, faceva anche la seconda edizione, quindi c'era un po' più di tempo, ma devi comunque stampare. Poi certo. arrivavano tutti i vari fotografi che andavano sugli altri campi, era veramente un ci. Passavo le notti con mio padre, sviluppare, stampare, timbrare le foto, vai al giornale di qui, torna, poi vai di là. Adesso col digitale sei arrivato al Ovvio. punto che tu dal campo, mentre scatti, guardi su un portatile le foto, ti sei già fatto la cartella e le mandi. Sì, Le ed mandi, è già arrivata, ed è già arrivata. sì, però c'è un'altra cosa, che adesso ci sono queste grosse agenzie che generano tera e su tera e tera di immagini che vengono messe su un server e poi il giornale va se le pesca in base alla bisogna. È anche un lavoro un po' svilito quello del fotografo, Svilito, sì, svilito. dovessimo andare a guardare bene tutto. Ecco, tra parentesi, questo tu mi dai il là anche per ciò che riguarda nello svilimento dell'attività, no? Perché mi dispiace anche parlare in questi termini, no? Perché dietro c'è il lavoro di tanti professionisti, il lavoro stancante, umano, quindi un risvolto umano riguarda questo, ma proprio quello che riguarda il diritto dell'immagine, no? Che in questo momento in qualche modo è stato completamente ribaltato, no? Nonostante una legislazione in quella direzione, no? Che va appunto a cercare di tutelare il diritto dell'immagine in generale. Nella Bravo, fotografia bravissimo. ragion di più. Io non voglio fare pubblicità a questo, diciamo, collega, Federico Montaldo, che è un avvocato di Genova, un fotografo, che ha fatto questo libro che mi è stato regalato, ma è capitato a fagiolo, cioè molto interessante, Manuale di sopravvivenza per fotografi. Questo libro che io ho iniziato a leggere ti spiega proprio per filo e per segno quello che devi fare, cioè diritti e obblighi e privacy e quindi i diritti di immagine, perché siamo in un mondo iperconnesso dove tutti fotografano tutto e non tutto è fotografabile, paradossalmente. Qualunque cosa tu vedi anche in ambito pubblico, quindi se è pubblico, tu dici, posso fare una foto. In quel caso non è proprio così. E questo manuale di sopravvivenza per fotografi, ripeto, non voglio fare pubblicità a questo collega che andrò a incontrare presto perché mi servirà un suo parere in merito Uno a due o scambio. tre vertenze che ho in ballo, Okay. è molto importante. E questa è la globalizzazione, l'iperconnessione che abbiamo tutti, che con in tasca un telefonino ci sentiamo in dovere di fotografare qualunque cosa e non è giusto. Sì, e poi sai un po', non vorrei neanche incancrenire troppo la situazione della fotografia, perché per esempio anni fa mia moglie lavora nel campo della registrazione marchi e brevetti, quindi il discorso del copyright è molto sentito, quindi anche c'è il copyright che riguarda il panorama, no? Quando tu fotografi Piazza del Duomo, per dire, fotografi Piazza del Duomo perché sei lì, lo utilizzi, lo mandi su Instagram e finisce lì il discorso. Se fai una bella foto e poi dopo tu la utilizzi per fare pubblicità a un prodotto, lì dovrebbe subentrare la È difesa, la sfruttamento tutela. d'immagine. Però non finiamo più, ecco, un po', secondo me ci dovrebbe essere anche un po' una via di mezzo, no? Nel senso che, vabbè, certo, uno dovrebbe tutelare, sto andando contro gli interessi dei fotografi, però è anche vero che ci potrebbe fare anche una cosa, una volta si dipingeva dal vero, anche, non una volta, ancora adesso, però una volta si andava in un luogo a dipingere, quindi nessuno ti rompeva le scatole se dopo quel quadro sarebbe diventato un quadro importante come per esempio il ponticello che c'è vicino ad Arles di Van Gogh, quindi è una cosa. Però, scusami se ti interrompo, in alcuni Vai. ambiti invece il problema diventa più spesso quando tu hai delle immagini storiche d'archivio che vengono utilizzate da società, non facciamo nomi, che pubblicano e fanno Ovvio, pubblicazioni di libri. ovvio. Eccoci, è recente di un editore senza fare nomi che ha fatto un libro su un giocatore famoso senza fare nomi. Io mi sono trovato questo libro e mi ha detto sì, guardi, ne ho fatti 500 copie per prova e dico sì, ma ci sono su dalla copertina all'interno 15 foto del mio archivio.
Ah, ma io le ho scaricate da internet, posso fare quello che voglio e lei non mi può dire niente. Dico, guarda, io volevo solo parlare per cercare un accordo. A questo punto scriverà un legale, perché non è che tu trovi una cosa su internet, la scarichi e ci fai quello che No, vuoi. no, anche perché poi c'è scritto sempre Perché tutelato dietro da quell'immagine copyright. c'è qualcuno che l'ha scattata. No, ma poi c'è scritto sempre, attenzione che l'immagine è tutelata da copyright, quindi dopo E tu anche prendi il quella è una rischio. legge da argomentare. Vabbè. Allora, senti, non avveleniamoci adesso troppo, No, andiamo invece in qualche modo, va bene. Allora, facciamo una piccola escursione di quelle che sono un po' tue immagini, che in qualche modo ti vabbè, qui descrivono. Qua mi hanno abbiamo, ripreso a Monza a durante una Monza, manifestazione, quindi siamo qua, qualche quindi collega. ecco qua, abbiamo poi invece la tecnologia, siamo passati appunto dai rullini che dovevano essere in qualche modo fermati e È una nuova fissati, prospettiva, è è una una nuova, nuova un prospettiva. modo diverso di fotografare, molto È un bello. nuovo, esatto, vabbè, quindi questo si avvicina anche per ciò che riguarda alla parte cinematografica, riguarda anche la questione pubblicitaria, quindi insomma c'ha anche degli sbocchi da questo punto di vista. Abbiamo poi un Stando collage molto qua, attenti, stando molto attenti. Qua abbiamo un quei droni sì. collage. Allora, io qua vedo per esempio un giovane Ravezzani sulla sinistra al centro con una serie poi di altri colleghi e quindi con dei teleobiettivi pazzeschi. Abbiamo un'immagine, non so quello che subisce il fallo in alto, secondo me sotto gli Boban, occhi Boban, sotto gli occhi di Baresi c'è un Tacchinardi, secondo me. bravissimo. Ecco, sulla destra abbiamo invece le schermitrici, insomma la scherma che ci ha No, dato quella tantissimo. lì era la campagna pubblicitaria che hanno fatto della Champion, la fabbrica, la marca di abbigliamento, per le Olimpiadi di Atlanta 96. Ok, quindi vabbè, insomma, quindi era una questione, quindi lo sbordamento da parte tua nei confronti della pubblicità. Poi abbiamo sotto Aspriglia, Faustina Sì, Aspriglia, può essere, giusto? sì, sì, a Poi Spriglia, abbiamo da destra UEA, con un UEA giocatore dell'Atalanta, Sottil, Sottil, poi abbiamo Albertini che cerca di intercettare una palla, l'altro non so chi sia, e poi abbiamo Dennis Bergkamp che sta cercando grande di prendere Bergamo. con un bel gol, probabilmente forse il gol che ha fatto, il gol più bello che ha fatto a San Siro, visto che non segnava mai, quindi ce lo ricordiamo. Poi abbiamo, vabbè, la passione, però la professionalità è un'altra cosa, la passione ti porta anche a calcare questa serie, questa bacheca in qualche modo circolare, ho anch'io la foto lì davanti, insomma c'è un po' di emozione, è diciamo una foto un po' originale, nel senso Ero che andato a trovare un amico e gli ho detto, Leo Picchi, guarda, Leo Picchi, facciamo due foto anche in sala coppe perché, sai, ecco. ce l'aveva Poi mio padre la foto con la coppa, volevo averla anch'io. vabbè, poi vabbè, questa è una forma, diciamo, originale di esibire le coppe un po' particolare, no? Un po' accatastate, insomma, è stata anche un po' criticata. Poi andiamo avanti un attimo, parlavamo prima del grande campione assieme a Mazzola, purtroppo lo vediamo in una situazione, è anziano, però c'è sempre quel viso riconducibile a un grandissimo campione pallone d'oro che è Luisito Suarez, eccolo qua davanti, qua, lo si trova tra parentesi, uno credo che faccia anche piacere, no? Passare in un bar di una stazione di servizio in Piazza Mati, la zona praticamente dietro la caserma Peruchetti, quindi andare a fare due chiacchiere con un grande campione che ti può insegnare delle cose o svelare qualche retroscena, non penso che sia un problema per lui star lì a parlare 5 minuti. Assolutamente. Nella tua attività, ovviamente, dopo andremo a prendere ancora un attimino di più il calcio, c'è anche ovviamente il reportage, no? Il reportage è bellissimo questo che mi hai fatto vedere perché c'è anche la difficoltà tecnica, no? Quello di andare a prendere per esempio le frecce tricolori nelle loro Mia esibizioni passione. meravigliose, no? Quindi questo è l'assetto di una precisione pazzesca. Qua l'abbiamo, mentre proprio sfiorano, non dico quasi, eh sì, sfiorano quasi il bordo Qui del sono ad lago. Arona l'anno scorso. Ecco, meraviglioso anche questo. Qua è l'assetto fantastico, fantastico proprio, non Sono sbagliano manco di... italiano loro.
Scusami? Sono veramente un vanto italiano. Un vanto italiano, esatto, perché non tutte le altre sono allo stesso livello. Le altre, diciamo, pattuglie acrobatiche. Qua abbiamo ovviamente loro quando iniziano in assetto a forma di V rovesciata e quindi rilasciano ovviamente il colore. Quella è la rocca di Angera. Bravissimo. Insomma, meraviglioso, insomma, quindi allora abbiamo ancora Alberto Bustaggi, foto Ravessani, la storia dell'Inter, immagini meravigliose. Ciao Alberto. Ecco, sì, ecco, e infatti Alberto Bustaggi, anche lui è un altro amico. Qua abbiamo una foto che riguarda sempre il reportage, ma è una foto ovviamente che riguarda i cantanti, riguarda la musica, riguarda quindi la situazione legata al palco. E qua abbiamo un Vasco Rossi dannata, giusto? C'è una storia dietro questa foto. Ecco, cioè? È una storia particolare perché era una sera che io avevo litigato con la mia morosa dell'epoca e ero abbastanza, diciamo, arrabbiato, diciamo, e non sapevo se andare in compagnia con gli amici o se fare qualcos'altro. È capitato che c'era il concerto di Vasco, io chiesi per quella sera un accredito stampa a Tania Sachs, che è la sua impresaria. Sono andato a Verona, ho fatto tutta una serie di foto. Quella foto ha vinto la selezione fra non mi ricordo quante agenzie ed è diventata il poster di Vasco, ha girato per 8 anni Infatti, perché non è questa una immagine. foto, non è una foto che mi ricordo in qualche modo, poi si vede c'è anche una stampa Non sotto. ricordi, aveva fatto il poster. Ecco, sì, e qui è un Vasco Rossi 83, 84, 85, Sì. quindi il periodo di bollicine. E poi abbiamo delle foto tipo questa, no? Quindi lo stadio di San Siro presa da un'altra parte. Ricorda un po' una mia elaborazione, perché io mi diletto in elaborazioni digitali in cui c'è una situazione similare dove in realtà c'è un deserto attorno, è un pallone bucato vecchio in qualche modo per far vedere che il calcio ha una sua decadenza. Senti, parlando dello stadio San Siro, non possiamo entrare in questo argomento visto che lo domando ovviamente in questo periodo storico. Ecco qua lo stadio nella sua interezza. Qual è il tuo pensiero riguardo a questo? Visto che l'hai calcato in lungo e in largo. Allora, io ho avuto la fortuna di entrare a San Siro la prima volta, Inter Stella Rossa. Alle mie spalle c'è un quadro di Franco Eh, Bocchicchio, allora una aspetta un sua attimo che moviola del gol di Caso. aspetta un attimo che devo ingrandire così vediamo. Io Guarda, è scompagno. là in fondo. Aspetta. Lo prendo. Eccolo qua. Lo vedi? Si vede? Ecco. Questo è il quadro che Franco mi ha regalato nella mia primissima partita in campo. Ecco, San Siro, San Siro è, San Siro è un mi- monumento. L'hai senti una visto il quadro? sì, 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 scusa una cosa, questo qua è l'andata, poi il ritorno gol di Muraro? Gol di Caso. Ma il ritorno non ci fu il gol di Muraro o no? Sì. Sì. Ok, scusami, ritorna sul discorso di San Siro, prego. Discorso di San Siro che per me è una seconda casa, ho iniziato da ragazzino ad andarci. Sinceramente come adesso non mi piace, io sono rimasto al vecchio San Siro, comunque ristrutturato per i mondiali, tutto quello che vuoi. Il mio parere è di mantenerlo e ristrutturarlo, ma fare in modo che resti, anche come monumento allo sport. Capisco che ci siano dei costi e che le società non ce la facciano a mantenerlo. Sinceramente non so cosa ne faranno. Rimarrà in piedi perché devono fare l'inaugurazione delle Olimpiadi e poi, detto fra noi, se decidono di farlo fuori, dove vanno a giocare l'Inter e il Milan nel frattempo? Vabbè, questo è chiaro, c'è un E dove discorso. lo vai No, a fare soprattutto? Lo no, stadio nuovo. no, beh, quello non sarebbe un problema perché tanto lo fanno fuori e non è in quel momento, non è lo stesso. Tu dici, se lo rimettono a posto, Io sarei per una conservativa perché comunque è un monumento storico dove ci hanno sudato tanta gente e ci sono stati tanti avvenimenti. Se la guardi dal lato cuore, se la guardi dal lato pratico, capisco che ci siano dei costi,
Posso anche dirti che non oso pensare all'impatto ambientale che avrà la gente che abita a San Siro per smontare uno stadio come quello, e non si sa, non si sa. Io Non so, mi anche auguro perché che rimanga. Poi, poi anche, sai, c'è un discorso che se l'Inter e il Milan costruiscono il proprio stadio, questa struttura ha un costo, quindi non so se riuscirebbero a farlo mantenere, a tenerlo su, no? Potrebbe avere anche un senso mantenerlo, no? In qualche modo. certo, No, però è veramente dura perché se sono, mi sembra, 10 milioni all'anno che spendono, credo, le due società, credo che non sia facilissimo. Il Comune di Milano se lo dovrebbe accollare. Vabbè, insomma, è una situazione anche perché poi credo che la zona dove ha scelto il Milan, la Maura, non mi pare che sia una zona così ampia da consentire tutto quell'insieme di strutture che vorrebbero poi no, costruire, perché lo stadio avrebbe ragione di esistere per le società, perché ci sono tutte i centri commerciali, le altre situazioni che possono in qualche modo creare business, no? Lo certo. sappiamo, no? Perché tutto ruota attorno a questo. Senti, parlando di calcio in generale, poi andremo anche un po' allo storico. Nell'ultimo periodo, negli ultimi anni, anche per una frequentazione di una persona come la Elena Tagliabue, che ha portato il calcio Inter ad altissimi livelli, ovviamente, e anche sua figlia Regina Baresi è stata testimone fino a un paio d'anni fa, è stata la capitana dell'Inter. Ti sei avvicinato molto al femminile, no? E quindi io qua non posso far altro che far vedere un po' di immagini e poi ti chiedo, è così distante, ne parlavo proprio l'altro giorno con Elena Tagliabue, no? Che continuano a considerare il calcio femminile in Italia un po' una sorta, diciamo, di surrogato, perché sì, secondo me l'errore è quello di dover fare sempre un parallelismo col calcio maschile. Invece Certo. se vai a vedere i bambini piccoli, ti intenerisci, vedi i loro movimenti e non dici nulla, non dici che lì quello lì non ha segnato come l'altro giorno ha sbagliato il gol Lukaku, al bambino lasci perdere, no? Per dire. Certo. Quindi dobbiamo entrare tutti allo stesso livello, il calcio amatoriale è una cosa, quello di Serie C è una cosa, il femminile. Qual è il tuo pensiero? Intanto scorriamo con le maglie. Io ti dico, ho rincontrato Elena dopo tanti anni, mi ha fatto conoscere il mondo del calcio femminile con la Pro Sesto, in questo caso, dove lei adesso svolge la sua funzione. Ah, Io ecco, il calcio scusa, femminile scusami, l'avevo sempre visto di eccola, sfuggita. qua Avevo c'è la... chiesto Mi un senti? paio di volte a Beppe se era possibile andare a fare magari delle partite di Regina, ma purtroppo ci sono arrivato quando Regina aveva già lasciato il calcio. Regina è un personaggio di sicuro spicco per quanto riguarda il calcio femminile, capitana dell'Inter, hanno vinto tante cose e quindi mi sono avvicinato a questo mondo in punta di piedi e ti dico mi piace a livello proprio dinamico fotografare le ragazze, questo è un Inter Parma, perché mi piace vedere questi capelli al vento, poi dicono che il calcio femminile è poco femminile, io trovo delle gran belle ragazze, spesso è capitato di trovare ragazze che vanno in campo con le unghie magari laccate o comunque sia, sono femminili. I movimenti, chiaramente, per questioni morfologica, fisica, hanno ritmi diversi, però è bello, è bello. Beh, È poi veramente, veramente bello vedere giocare le ragazze. E poi il beh, calcio è calcio, non c'è maschio o appunto, femmina. appunto. No, mi ricordo che ci fu anche una polemica all'epoca, un paio d'anni fa, quando fecero gli europei la nostra nazionale, e dice: Ma quello non è calcio. No, il calcio lo devi vedere appunto in un altro modo. Tu poi hai Con l'occhio un'ottica del... diversa. Esatto, ma tu lo vedi anche da fotografo e quindi sei andato a cogliere la logica del movimento, della grazia anche del movimento. Poi vabbè, ci sono anche delle calciatrici che sono abbastanza muscolose, quindi anche in quel caso lì. Però vediamo anche qui i movimenti. Forse c'è un discorso molto semplice del movimento, non so come poter dire, preciso sul pallone, forse sono un po' più legate alla logica del gioco. Sì, però ti devo dire che nonostante siano ragazze, donne, come puoi vedere, vedi che le azioni cruente o comunque
cinematicamente è bello, perché dopo quando passerai alle altre foto a livello, diciamo, maschile, Certo. io non ci trovo grande differenza, nel senso, è calcio, è Sì, sì, un'azione di gioco, un pallone, ci sono i contrasti, forse non c'è la cattiveria che c'è nel maschile. esatto, esatto. Comunque qua si È vede, per molto esempio, più easy come ambiente. sì, in questa immagine già si vede il centravanti che cerca di raggiungere il pallone, il difensore che Questo è il lo nostro portiere trattiene. che è uscita in presa e dietro c'è Bellissima, la Giulia. bellissima, bellissima, Questa veramente è di bella. ieri. Ah, ecco, è bella anche questa con il terzino che libera la fascia, libera Purtroppo l'area. abbiamo perso ieri 5-0 con l'Orobica, vabbè. Vabbè, la squadra è questa, giusto, Pro Sì, Sesto. quella di ieri. Ok, allora aspetta che ci sono dei commenti, andiamo a sentire. Allora, vabbè, c'è Flavio Ciasca che continua, mamma mia, Franco Monica Bocchicchio, chapeau. Qua c'è il Muraro, dunque lo considero e voglio che sia una specie di Franco scrive, io considero e voglio che sia una specie di portafortuna per Ale, riferendosi a quell'immagine che tu hai del gol di caso. Le foto della famiglia Ravezzani a me sembrano filmati dal papà Marco al figlio, sanno anticipare il momento, sanno già cosa accadrà, vedi Bonimba e Panzanato e andremo a vederlo tra poco. E poi vabbè, ecco, quindi poi vabbè, altre considerazioni che però erano state fatte in precedenza. Andiamo a vedere delle immagini. Allora, devi vedere delle immagini e quindi vabbè, l'ha già accennato Franco Bocchicchio ed è questa qua, l'immagine è questa, 1971. Inter Napoli, Boninsegna con Panzanato che alza la gamba nel momento in cui Boninsegna colpisce di testa. E qua io credo, a parte il fatto che io purtroppo non sono riuscito a trovarlo, ma io considero quel campionato 70-71 il mio primo campionato da interista che in qualche modo poteva, cioè un interista che poteva accedere ai giornali, mentre prima invece avevo visto, ero più bambino e di riflesso la grande Inter. Quello è stato un campionato, ero in prima liceo che quindi andavo a vedere, sono andato a vedere l'ultima partita, comunque domenica dopo domenica e mi ricordo questa situazione pazzesca, come anche mi ricordo quest'altra situazione che è il famoso gol di Boninsegna in Interforte in rovesciata 5-0. Allora tutti i coetanei della mia, appunto quelli della mia generazione, considerano questo gol come il gol più bello che possono aver visto. È chiaro che non è il gol più bello, ne abbiamo visti tanti, quello di Van Basten contro la Russia, di Orkaeff contro la Roma, ma tantissimi altri gol, quindi non si può dire, però un po' romanticamente anche quello di Rummenigge che ci hanno annullato con il Ranger. Con i Ranger, vabbè, quindi questa è la cosa. Quello che voglio dire è che eravate probabilmente forse una task force di fotografi più avanti nel tempo, però tuo padre credo che invece in quel momento lì non avesse altri fotografi che lavorassero per lui e quindi queste foto qua se le fatte lui benissimo da fondo campo. Ecco, tra parentesi, Cannavò, povero Cannavò, Candido, sì. Un giorno, mentre eravamo in Gazzetta per un servizio, disse: io le vostre fotografie potrei riconoscerle in un archivio di miliardi di immagini. È proprio l'imprinting. E tieni conto che io non ho studiato per fare il fotografo. Certo. Mio padre mi diceva sempre: se vuoi fare questo mestiere devi rubare il mestiere. Io ti insegno la tecnica, poi ci pensi tu. Sì, probabilmente dopo devi prendere devi percepire, andare a sensazione, ma come anche un giornalista, uno scrittore, quindi deve calcolare tante cose dell'ambiente in cui ci sei, no? Ovviamente, e avere soprattutto il dettaglio che è molto importante, è una capacità anche l'inquadratura, no? Di un fotografo, lo si vede, no? Uno dice no, bisogna prenderlo da questo punto di vista perché è inevitabile, cioè, viene fuori la professione da questo punto di vista. Senti, prima di entrare ancora nel calcio, abbiamo invece queste immagini che sono fatte in camera oscura probabilmente con è una tecnica particolare. Se vedi, guarda, ce l'ho addosso, sono diventate anche delle maglie.
Eccoci. Una novità, ho fatto delle magliette fotografiche. Sì, è una tecnica di ripresa che mi ha insegnato mio padre, si chiama light painting, scrivere o Sì, disegnare con la luce. con la luce chiaramente ci deve essere un tempo lungo, no, di fotografia, di emissione, no? Giusto? Sì, più tutta una serie di tecniche che Da, riguardano l'esposizione, il movimento delle luci. ne vediamo altre qua, bellissime, anche Non sono questo. ubriaco quando le faccio, eh. Va bene, così, sì, sì, belle. Creatività. Creatività, ma abbiamo anche i colori, quindi il bianco, azzurro più il blu. Va bene, andiamo un attimo al calcio, ovviamente altre foto, e qui abbiamo una foto degli anni 80, dove questa è la foto probabilmente dell'85-86, Sì. con Beppe Baresi, Liam Brady e Calle Una montagna Rummenigge. d'esultanza. Montagna di esultanza, si esultava abbastanza, ma fino a un certo punto. E Arrivavamo meno poi, male che sotto c'era Calle che con le sue belle gambone li ha tenuti teneva su. su, li teneva su. Vabbè, perché Calle Rummenigge, forse questo è un 4-0 in un Inter-Juventus. A proposito, domani sera c'è Juventus-Inter, come la vedi da interista? Allora, io vedo e sempre credo che l'Inter debba tirar fuori quello che deve tirar fuori e vincere con la Juve. Posso dire che in questo momento, a mio parere, tutti ce l'hanno con Inzaghi, buona parte magari di alcune colpe sono anche le sue, ma in campo ci vanno i giocatori. Spero che, visto quello che prendono di stipendio, non sono proprio due soldini, tirino fuori veramente gli attributi, perché dopo la partita con la Fiorentina, insomma. Ci Eppure sono San stati Siro riempie sempre, 73.000, Lo vedi? stadio, lo stadio segue tanto, tutti questi anni il primo pubblico nello stadio, allo stadio è quello interista, e quindi evidentemente qualcosa questa squadra qua riesce a dare comunque, anche se è altalenante. È anche vero che però, come dici tu, le colpe sono dei giocatori. Ti faccio una domanda, non è che per caso mancano quante partite? 10 più 2 di Coppa Italia, se dopo vai avanti ce ne sarebbe un'altra ancora, e poi ci sono altre 5 partite se uno vuole arrivare fino in fondo. Quindi praticamente con 17 partite, 18 partite in un mese e mezzo ti ritrovi a poter vincere e centrare degli obiettivi. Non è che per caso la squadra, che ha un po' un deficit di energie, in qualche modo si sia un po' preservata, abbia un po' pensato anche mentalmente, non sia cinica in queste partite. Lo dico anche no, diciamo, a fronte di quello che è successo ieri sera, dove ho visto un Milan molto molto volitivo, Sì, cavolo. però ti domando anche, come seconda domanda, se il fatto di essere stato volitivo abbia fatto suonare un grossissimo campanello d'allarme in funzione, in prospettiva della sfida di Champions nel Napoli stesso, che dice attenzione perché qua dobbiamo fare qualcosa. Ma allora siamo arrivati a un punto in cui, vabbè, il Napoli ha vinto strameritatamente, è stato un Napoli stellare, quindi lo scudetto è giusto che vada loro. L'Inter, tu dici, si sono preservati Ma in un po' previsione di... preservati, magari mentalmente si allontanano un po' dal... Allora, col Benfica non è una partita facile. Con la Juve, sappiamo che noi con la Juve partiamo dal presupposto che i tifosi dell'Inter vanno allo stadio con la pastiglia per il cuore e il defibrillatore in tasca, perché siamo abituati a partite strane, no? I 5-0 con Real Madrid e poi perdiamo con la Scapatese. Boh, da interista ti dico, posso pensare che abbiano avuto sì la testa altrove, però come ti dicevo prima devono onorare quelle persone che vengono allo stadio. Conosco gente, guarda, proprio recentemente stiamo organizzando per la presentazione del libro Inter 80 a Napoli, con il coordinamento dei club della Campania. Questi vengono col pullman, vengono su a vedersi la partita e vanno a casa con la piva nel sacco, con un gol. Vabbè. Insomma, pensiamo veramente a chi spende tempo, sudore, amore per questi colori e premiamoli. Ma io ho Tiriamo fuori visto le palle in l'altro campo, giorno, mettiamole in porta.
L'altro giorno con la Fiorentina sono state tantissime occasioni, era una partita che poteva chiudersi tranquillamente 2-0, 3-0, secondo me 3-1, poi la Fiorentina ha avuto le occasioni, però l'Inter poteva chiuderla veramente, quindi secondo me è un po' questo il discorso, quindi ha fatto un movimento, ha avuto occasioni, non è stata cinica. Quindi vediamo se è questo il discorso. Non sarebbe giusto, indubbiamente, perché spostare l'attenzione solo alle partite importanti è un po' pericoloso. Vabbè, staremo a vedere. Il Milan invece è andato giù, ha vinto la partita, il Napoli è stato un po' sbandato, era un po' svagato. 4 gol in casa comunque pesanti, pesanti. E vabbè, è stata senti, bella. È stato bravo il Milan comunque a crederci, ma il Milan, sai, il diavolo delle volte fa le pentole, delle volte fa i coperti, stavolta ha fatto tutte e due. Staremo a vedere. Senti, questo è un altro giocatore Mio grandissimo. mito. Guarda che cosce che aveva, un anno all'Inter, grande Roberto Carlos sulla fascia, sempre grande polemica su Roberto Carlos, invece la gente non sa che era stato preso Nwankwo Kanu e che quindi c'era solo un posto per un extracomunitario, e quindi a fronte di una grande offerta per Roberto Carlos, e Nwankwo Kanu era il giocatore, quasi il Maradona di quel periodo. Quindi Sì, perché poi Cano ha avuto il problema del ha cuore. avuto problemi, è stata grande sfortuna, quindi c'era solo un posto per extracomunitari, e tutti continuano sempre anche a livello mediatico, però l'Inter insomma non esce mai, e invece no. Vabbè, che ricordo hai di questo giocatore? Di Carlos? Sì. Le sue gambe esplosive, le sue scorrazzate, i suoi tiri micidiali. Poi i miei cognati, che sono della casa, mi hanno sempre raccontato che massaggiare le gambe di Roberto Carlos male alle mani, perché Immagino. veramente. Pensa che lui raccontava che suo padre, per allenarlo, gli faceva trainare l'aratro. Cioè, hai presente? Lui aveva una fibra muscolare, il quadricipite femorale, che era. Quelle di Rummenigge erano grosse, addirittura gli avevano fatto delle scarpe apposta perché sgommava letteralmente e la tacchettatura non teneva la potenza esplosiva di Calle. Lui veramente ha non lo so, due carri armati nelle gambe. Poi vediamo anche il famoso gol che fece contro la Francia, quel gol storico, parlando di gol belli, quelli con l'esterno sinistro, che la palla fa veramente un giro, devi avere una forza pazzesca, pensando che era veramente tanto ma tanto distante. Andiamo a vedere invece i cugini dall'altra parte. Abbiamo un Pippo Inzaghi, prima maniera, arrivato al Milan con il cappello corto, e poi è un Bologna, questo c'è un Bologna, Sì. Scusami? Sì, col Bologna. Col Bologna, e dietro c'è l'altra punta che era Pippo Inzaghi, scusami, Shevchenko. Quindi Inzaghi faceva da apripista e Shevchenko tagliava dentro, si ritrovava ovviamente il percorso spianato per andare in porta. Era una saetta in campo, andava dappertutto, giocatore molto nervoso, molto imprevedibile. Appunto, però era molto importante questo, no? Il fatto di avere un centravanti che capisse il movimento di Shevchenko. Shevchenko se ne è in qualche modo avvantaggiato, è molto importante, no? La coesione. Molti dicevano, però non Mi è è piaciuto che. molto quel periodo lì, mi è piaciuto molto. E poi dopo è stato sostituito anche negli anni da Gilardino più avanti con Shevchenko, Kakà, e quindi era un trio d'attacco notevole, quello della Champions del 2007, insomma. Poi abbiamo questa foto qua dove c'è un intervento di Zaccardo con Dejan Stankovic in un Palermo Inter. Vabbè, questo è un intervento plastico anche qui. E poi abbiamo un Zemaria, sempre ovviamente la stessa partita, dove c'è Gasbarroni. Sì, è sempre a San Siro col Palermo. Quindi questo dovrebbe essere il 2005-2006, credo, perché c'è 2006, un Zelier con capelli biondi nel periodo di Mancini, periodo Calciopoli o pre-Calciopoli, e lì c'è Gasbarroni che giocava alla destra, mi ricordo. E poi da questa parte invece abbiamo un bel lancio plastico di Fabio Cannavaro,
che ricorda, secondo me, in qualche modo quella splendida uscita nel mondiale del 2006, quando recupera una palla di testa e poi dopo lancia lungo su Del Piero, no, su Questa era Gilardino. un'amichevole a San Siro, Sì. in No, ma dico, Italia-Inghilterra. lui lancia su qualcuno, mi sembra Gilardino, che va centralmente, che dopo però appoggia sulla sinistra, arriva Del Piero e fa il famoso gol a rientrare contro la Germania, no? Ed è dal 2-0 che sancisce, vedi, questi, stiamo parlando di gol storici, sono gol meravigliosi, no? Quindi Sì. sono legati anche a grandissime soddisfazioni. Vabbè, Che insomma, adesso non solo la fotografia, ma anche la buona matita di Franco mettono... Franco Bocchicchia, e vabbè, insomma, lui va a recuperare, no? Quindi questo è di sicuro, no? E quindi infatti è molto importante recuperare quel periodo, nel periodo, diciamo, della memoria storica, andare a recuperare questi gol fantastici, perché a me per esempio piacerebbe fare una serie di podcast nel cercare di capire cosa il calciatore può aver pensato nel momento in cui colpiva il pallone, no? Molte volte c'è un intuito, no? Tipo, non so, Boninsegna che appunto fa la rovesciata. Diciamo che fra poco verrai accontentato, perché è proprio un progettino in questo senso, la collaborazione con Franco è proprio così. Vabbè, Foto, disegni, racconti. Esatto, bene. Dunque, sì, Gilardino e Del Piero, è vero, Gilardino e Del Piero, lui conferma questo, ecco, appunto qua, perché lui è in contatto e quindi ci sta seguendo. Senti, adesso manca pochissimo alla fine della trasmissione, parliamo un attimo velocissimamente del campionato, facendo vedere innanzitutto, tanto i risultati sappiamo come è andata a finire. Vediamo le partite del prossimo turno, quindi del 7 di aprile. Abbiamo una Salernitana-Inter, un Lecce-Napoli, un Milan-Empoli, un Udinese-Monza, un Fiorentina-Spezia, Atalanta-Bologna, Sampdoria-Cremonese, Torino-Roma, un Verona-Sassuolo e un Lazio-Juventus. Beh, insomma, le partite un po' di cartello sono Lazio-Juventus e probabilmente un Atalanta-Bologna e anche un Torino-Roma, che sono due partite molto difficili. Le altre le vedo in teoria delle partite scollinabili per le varie squadre. Il Napoli va a Lecce, l'Inter va a Salerno, il Milan incontra l'Empoli, insomma, quindi cosa c'è ancora? Sampdoria Cremonese, Bisogna vedere con che gambe andrà a Salerno l'Inter. Certo, ovviamente, anche questo è importante, quindi staremo a vedere, perché poi lui fino adesso, parlando di Inzaghi, ha fatto una sorta di turnover in qualche modo un po' esasperato, proprio per far portare i giocatori al massimo, tutti i giocatori, quindi probabilmente è questo il significato che ci siete detto in queste ultime debacle, però insomma 10 partite perse sono troppe, no Alessandro? Sì, anche perché secondo me alcune partite sulla carta erano facili. Allora, è tutto facile nella vita e tutto è difficile, però una grande squadra come l'Inter ti aspetti che sia sempre al massimo, no? Come si parlava, guarda, ieri ero con Bergomi e lui diceva, sai, noi siamo sempre stati una squadra che deve vincere perché l'Inter deve vincere, però non è un'equazione proprio... No, altrimenti saremo campioni del mondo sempre. Senti, guardiamo un attimo. Vedremo. Guardiamo L'augurio è che tutto sia sempre a favore nostro. Vediamo un attimo provarci. La classifica, eccola qua. Qua abbiamo il Napoli, ovviamente, che è primo nei gol fatti, al di là della sua posizione, ed è stato scavalcato dalla Lazio nei gol subiti, che zitta zitta la Lazio comunque ha una difesa di ferro, 19 gol in 28 partite, è un dato inconfutabile. E poi abbiamo tutte le altre partite, insomma, tutte le altre squadre, indubbiamente, dove il Milan vincendo, e quindi in ottica Champions,
ha scavalcato l'Inter e lascia alle spalle la Roma, l'Inter, la Roma e l'Atalanta, e quindi staremo a vedere poi la Juventus se recupererà quei famosi 15 punti. Alla Bravo, fine, stavo dicendo io, perché se ecco, recupera i punti, insomma. e quindi è molto importante rimanere almeno terzi, altrimenti, perché se dopo scali quello sei fuori e vai in Europa League. Andiamo in fondo alla classifica, avremo un Sampdoria Cremonese che appunto sarà una partita, non si può neanche dire che razza di significato possa avere, però se vince la Sampdoria va a 18, ancora qualche speranziella È forse. la mia seconda squadra, la Doria. Ah, Doria, vabbè, perché c'è un Ahimè. trascorso di tuo padre per forza, no? Ma tu sei nato lì? No, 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 io sono nato a Milano, però Genova è una città che ho sempre amato e poi mi piace tantissimo la maglia della Sampdoria. Ah beh, la I maglia, giocatori della Sampdoria, Vialli, che ho avuto la fortuna di conoscere. certo. Eh, mi Beh, sono sappiamo, affezionato alla città perché spesso andavo a Genova le domeniche per la Gazzetta. ovviamente. Sì, sì, no, poi vabbè, la maglia è stata eletta più volte come maglia più bella al mondo, però Anche quella vabbè, della Fiorentina, anche la Fiorentina, sì, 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 e però la quella Nerossi Vicenza con il marchiettino, era bellissima. della R, sì, però è molto british quella della Sampdoria, infatti aveva vinto una sorta di concorso, mi ricordo un po' di anni fa, in Inghilterra. Allora aspetta un attimo che voglio invece farti vedere le ultime cose. Ecco, questo giocatore si è fatto male, no? Lo vedi? Sì. Ed è mancato qualcosa ieri, indubbiamente, perché la grande intesa che ha con il georgiano Caroseglia ovviamente crea un deficit nel gioco d'attacco del Napoli. È vero anche che il Napoli, tolta la partita di ieri, ha sempre vinto anche quando non c'era Osimhen, quindi diciamo che il Napoli Ma ha una. lui è un motore importante. Esatto, quindi settimana prossima ci sono le partite ovviamente della Champions, e quindi sarà una situazione chiaramente non semplice, perché ci sarà un Benfica Inter, Manchester City Bayern e Milan Napoli, e quindi Guarda, io insomma mi faccio segno della croce. vabbè, insomma, staremo a vedere, perché comunque in ogni caso l'importante è andare a giocarsi. Io vedo per esempio Ci anche sui social. stupiranno, magari. Magari speriamo che ci stupiscono tutti. Nei social, vabbè, c'è un po' di tutto, no? Però, per esempio, ci sono alcuni in quest'ultimo periodo, visto che io difendo fino all'ultimo l'allenatore, poi dopo a fine anno si deve trarre la conclusione e decidere. Però molti dicono: guarda, gioca così male, eccetera, eccetera. Ma guarda che hai ancora una semifinale, un quarto di finale da giocare. Hai di Champions, hai una semifinale di Coppa Italia e hai ancora delle possibilità per poter rientrare nella seconda posizione e starsene bello tranquillo. Quindi, Ma poi per quale Fulvio, motivo? non per difendere Simone, che io ti Eh, dico, ho delle foto dei fratelli Inzaghi fatte a Bergamo che erano giovanissimi. sì, Simone Inzaghi gli è stata messa in mano una squadra e quando ha accettato di diventare allenatore dell'Inter gli hanno venduto dei prezzi importanti. Quindi sì, è come se ti dico domani mattina tu guiderai la Ferrari e poi ti dico ti tolgo le gomme, ti tolgo l'alettone e ti tolgo gli specchietti. sì, Dici, e e ti tolgo tre pistoni. ti Dici, ho metto capito, delle ma allora gomme. non c'è una Ferrari, una Panda. Certo, ti metto delle gomme cinesi un po' più strette e quindi vabbè, questo per dire che effettivamente, beh, sai, concludo il discorso di prima, che è arrivato a un certo punto sui social, ci sono alcuni che dicono no, ma adesso non me ne frega più niente, cioè l'interista arriva subito a vedere tutto nero, perché c'è anche un apparato mediatico che spara sempre a zero nei confronti dell'Inter, però veramente, cioè, in fin dei conti ha vinto una Supercoppa e in semifinale di Coppa Italia. Allora, se ieri Pioli ha fatto benissimo col Napoli ed è terzo in classifica, comunque ha sbagliato in altre situazioni, quindi il tifoso interista non dovrebbe aversene a male, mentre invece quello Il milanista tifoso sta volando. Bauscia, perché Bauscia è il Eh, Casciavite, no? Il tifoso Bauscia non gli va bene niente, perché siamo di bocca buona. Poi c'è anche il problema che veramente in alcuni casi abbiamo fatto delle figure da pistola. Perché certo, c'è c'è Alberto da dire Gustavo. quello.
Complimenti ad entrambi, lo condivido al 100% sia sullo stadio sia per rispetto per i sempre 70.000 che vanno a San Siro, sia su Inzaghi che avrà le sue colpe, ma non meno dei calciatori e società. Comunque quello che dice Fulvio Floridi. Vabbè, però il discorso che dicevamo, aspetta, ho perso un attimo il filo, vabbè, niente, basta, riguardava ovviamente il futuro delle squadre in Champions, e quindi staremo a vedere. Abbiamo comunque una grandissima occasione, il fatto di potercela giocare, io credo che questa sia la cosa fenomenale. Senti, in conclusione, mi hai fatto vedere prima, poi è dovuto scappare Luca Pampolini della squadra italiana Comici, quindi so che avete a breve un appuntamento importante. Sì, abbiamo questo appuntamento che sarà una festa perché rivedrò una cara amica che è Laura Bersellini e sua sorella Barbara. Il compleanno di Eugenio, nostro storico allenatore, è il 10 di giugno. Bersellini, Adesso ovviamente. vediamo se o il 10 o l'11 a Borgotaro faremo questo evento con la Nazionale Italiana Comici, che affronterà una squadra, non si sa, comunque femminile, perché Elena che collabora con me a questa, diciamo, iniziativa insieme a Luca, quindi sarà sicuramente una squadra femminile come l'anno scorso a Selvino, il Brescia femminile contro la Nazionale dei Comici. Celebreremo questo grande uomo che ho avuto la fortuna di conoscere, che quando arrivava a Piano Gentile mi chiamava ciao Ravezzanino e mi dava il buffetto sulla guancia. E mi emoziona questa cosa perché io sono rimasto molto legato a tutto quello che è l'Inter di quegli anni. Spesso usciamo con Bordon, con Canuti, con Scanziani, perché magari portiamo in giro il libro di Ivano. Io andare in giro con loro è un po' come rivedere mio padre perché era sempre con loro. E sono esseri umani, Fulvio. Li chiami, no, immagino. vanno agli interclub, andiamo in giro, ci divertiamo. Capisci dov'è l'umanità, quella che non c'è più. Sì, no, non è un discorso di autocelebrazione, anche Muraro, ovviamente, Bordon. Grande Carletto. Sì, li ho intervistati, anche la Laura Bersellini, che ha dipinto, ovviamente, è ovvio, essendo la figlia, però effettivamente da esterno c'era questa immagine di Bersellini che era un uomo burbero, in realtà aveva delle idee ben precise, e solo la parola sbagliata di dire il sergente di ferro, no? Perché aveva dei metodi di allenamento che poi in realtà erano metodi già all'avanguardia, perché dopo li abbiamo visti in avanti, e quindi alla fine veramente basta un niente per distruggere un'immagine. Poi non l'hanno distrutta perché Bersellini era Bersellini. Sergente di ferro dal cuore di panna. Comunque veramente gli allenamenti erano tosti. Lui e Armando Onesti, che purtroppo non c'è più, erano quelli che hanno costruito l'Inter, che ha fatto quello che poi si è concretizzato nello scudetto. Ecco, ritorniamo un attimo alle partite perché la domanda che faccio sempre agli amici che partecipano a Che Calcio Che Fa, tolto l'Inter, quale partita andresti a vedere tra queste? Non so se riesci a vedere bene. Lecce-Napoli, Milan-Empoli, Udinese-Monza. Andrei a vedere? Sì? Udinese-Monza. Udinese-Monza, beh sì, è una partita da centroclassifica dove probabilmente si giocano anche abbastanza a viso anche aperto. Atalanta-Bologna non è male, anche perché non ho avuto la fortuna, avendo abbandonato, diciamo, il calcio maschile, di vedere il nuovo stadio di Bergamo, dove ho degli amici carissimi, dei colleghi, Paolo Magni, il fotografo dell'Atalanta. Anche Atalanta non è male, Atalanta-Bologna è una bella partita. Sì, anche perché poi il Bologna sa stare molto bene in campo, no? In questo ultimo periodo sta risalendo la china dopo un periodo iniziale un po' difficile di Thiago Motta. Bene, Alessandro, senti, abbiamo fatto una cavalcata storica, no? Perché indubbiamente c'è l'archivio Ravezzani, tutte queste foto meravigliose. Tra parentesi, avrei bisogno di avere una copia, mi piacerebbe avere una copia della rovesciata di Bonimba, te lo dico come mia. Questo qua invece è Pellegrini con Mazzola di Ernesto Pellegrini. Una stretta di mano dopo un'amichevole giocata a dirigenti contro giornalisti. E qui abbiamo Corso e Mazzola con le rispettive mogli che escono dal teatro alla Scala.
Ecco, quindi questo per dire che insomma Ravezzani, Archivio Ravezzani entrava nelle pieghe un Mazzola che si sta mettendo la maglia, quindi insomma Attenzione, sulla lavagna c'è scritto ricordarsi i passaporti entro giovedì. Bellissimo. Beh, insomma, vuol dire alla vigilia di una trasferta di Coppa, quindi che meraviglia. Va bene, no? Volevo dirti che prima o poi dobbiamo incontrarci perché ti richiedo una foto stampata, se è possibile, della rovesciata di Boninsegna. Quella è veramente, ci tengo perché vabbè, ognuno ha il luogo del cuore e uno dei luoghi del cuore è proprio quella rovesciata. Senti, Alessandro, in bocca al lupo per la tua attività di grande fotografo, ovviamente dei tuoi reportage, questa tua capacità di andare a fissare l'avvenimento, il dettaglio, l'immagine nel modo giusto, perché porti dietro ovviamente anni di esperienza ma anche una continuità con quello che tuo padre ti ha insegnato, e questo è molto importante visto che parliamo sempre di umanità, e questo è molto ma molto importante. Poi c'è la parte tecnica, per quello che mi ha insegnato, ovviamente, poi c'è la parte tecnica, ovviamente siete sempre sul pezzo e abbiamo visto cosa vuol dire fare una fotografia, cosa voleva dire fare una fotografia 30, 40 anni, 50 anni fa, e cosa vuol dire farla adesso con la giusta, come si dice, il rispetto e la tutela dell'immagine, che è una cosa molto importante a cui non dobbiamo assolutamente dimenticarci. Guarda, la cosa più bella che potevi dire. Bene, Alessandro Ravezzani, Archivio Ravezzani, mi raccomando, ci vediamo prestissimo. Boninsegna rovesciata su considera fatto. Ecco, in porta tale portiere Trentin. Okay. Trentini. Va bene, grazie Alessandro. Alla prossima. Un abbraccio a tutti e grazie e grazie Fulvio per l'opportunità di questa intervista. Grazie, ciao, un piacere mio, grazie. Ciao a tutti e buona Pasqua. Buona Pasqua, tra poco, benissimo, che sia una Pasqua utile e bella per tutti, dai, per tutte le squadre italiane. Vabbè, staremo a vedere insomma quello che riusciremo in qualche modo a recuperare a livello di risultato. Io non sto nella pelle veramente che le squadre italiane riescano ad andare avanti in tutto, ci sono veramente delle buone possibilità, tocchiamo ferro ovviamente, tutti i cabasisi che ci possono essere, perché 3 italiane in Champions e poi le altre 2 in Europa League e una in Conference League possono in qualche modo anche arrivare in finale nelle 3 competizioni, e a quel punto lì mutismo e rassegnazione nei piani alti dell'UEFA. Quindi ci vediamo settimana prossima e vediamo un po' come ci prepariamo a questi impegni veramente molto ma molto importanti. Grazie per aver partecipato a Che Calcio Che Fa, a lunedì prossimo, grazie.